Oh, come è bello passeggiare a Presena Ah, è troppo bello passeggiare per Genova Venite a vedere questi La nostra Genova meravigliosa E qui i bambini l'hanno rappresentata in determinati luoghi Con la loro fantasia, con l'aiuto delle maestre Hanno organizzato questo piaggetto, diciamo, intorno alla città Soprattutto al centro città Ecco, poi le periferie sono meravigliose Anche le periferie hanno tanto, tanto da dare a Genova Visibilità, ci vorrebbe tanta visibilità Per tutta Genova Da Nervi, Voltri, Rivarolo Ogni periferia ha delle bellezze da valorizzare È un po' sana È inutile che faccia l'elenco Perché è bellissima Genova è tutta Quindi Oh, come è bello passeggiare a Presena Venite turisti Grazie a tutti Grazie a tutti